Mamma Sono qua, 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 qua Sono un ranocchio Io sono un ranocchio Non mi sono mai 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 Sono una paperina Sono nata di mattina Sono gialla e fuorina Sono gialla come il sole E i baroni e i baroni Perché tutte le papperine adorano il colore rosa. E il celestino? Noi. E tu sei noi. No. Noi. Sono le api. Come me. E io sono l'api Paolina. Sono qua. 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 Qua.